Il fuoco di San Giuseppe. San Giuseppe, sono tornato stasera al gravattone per farlo meglio il fuoco di venoso. Ha una voglia, a che dice sti vogliau, lo fuoco nostro tirano da gus. Cos'è un fuoco di zepre e stacetto, che ha fatto una fiammata e attesa l'auto. Cos'è un fuoco di paglia e canna red, faccio ristrappare il zepo, se stauto. Alla timba nostra, una lenza di cartone, tre o quattro scaramozze in un giornale, a facciamo la montagna di ciappone. Ma pare la notte di Natale, prendiamo una trainella sgancherata, siamo a buscare ciò presto al mento, non è una cedda al forno di Damato, cosa per cosa sfruttano tanta gente. L'altro giorno, siamo alla campagna, santi ciusi, vignati, canalicchi, e io vorrei apprisciare i compagni, l'ombrella sfasciata e l'upperpicchia. Tutta la leone, po', si insumulai, abbascia l'uciderio di papà nonno. La felicità non scendei mai perché, si appaurei del lupapun. due giorni della festa, alla prima ora, già era bello e pronto a pagliare, si avrei tutto, se diarò, che la congiortai come un autore. L'upper si appoggiai verso la sera, tra l'osca e brusca, alla vammarei, l'upper decida della primavera, senza capricciare la fiamma, e se ne cei. Più tardi, da raccogliare l'argun, a un'esercizio, a un'esercizio, a un'esercizio, che riusciteva in me, e lo sciarpo, e s'arrutavano attorno all'esercizio. Una scalfatora, una croce e una patina, una bocchiera di vino, e una candata, l'organetto di masta caetano, passai allegramente la serata, Poi verso mezzanotte, a una a una, la seggete di mani, e una paletta, la femminocci, per benedizione, portavano lo fuco a San Giuseppe. Ii, morto di sunno, come a ciacione, c'è il stancho di fuco, e di candicchio, appeso alla vantiera di mamma no, le cauzioni corte, e l'upper picchio. di Domenico Echieffo, tratto da l'acqua della fundanetta.